Lunga, sinistra 4 lunga su Cunetta, dosso 40 Destra 4 non tagliare, destra 5 lunga, attenzione, dosso 40 Destra 3 e poi tornante sinistro aperto Destra 3 su dosso 40 Destra 5 si restringe, diventa 3, dosso Cunetta 40 Sinistra 4 lunga 60 su Cunetta Destra 6 lunga, si restringe, diventa 4 su Cunetta 40 addosso, 100 dopo Bivio Sinistra 4 Sinistra su salto 130 Cunetta, ponte 40 Attenzione, frena prima della... Sinistra 6, mezza lunga su Cunetta, non tagliare Destra 6 non tagliare Cunetta Sinistra 6, destra 5 non tagliare Piccolo salto Sinistra 6 su Cunetta e destra... Attenzione 60, frena addosso, poi destra 3 non tagliare Attentazione 60, frena addosso, poi destra 5 Strap 100 E' Grazie a tutti. Sinistra 5 lunga su dosso, cunetta. Attenzione, 60, tienila destra su dosso, cunetta 40. Lunga su grossa, cunetta 60. Sinistra 6 e dosso, forse salto 60 su cunette. Sinistra 5 lunga continua su dosso, cunetta 40. Destra 3 lunga, dopo Vivio si restringe. Sinistra 6. Destra 4 lunga. Salto 40, destra 4, mezza lunga, sinistra 6, sinistra 6 lunga, poi stai al centro su grosso. Attenzione, curva sinistra 3 su grosso. Sinistra 6, tienila destra suddosso, cunetta 60. 580 su cunette, destra 580 nell'affossamento. Attenzione, curva. Attenzione, curva. Grazie